Amici telespettatori, eccoci qua, siamo di nuovo nella rubrica dei cuori solitari e questa sera abbiamo un altro ragazzo, questa volta di Trapani, che cerca la sua anima gemella. Ciao, come ti chiami? Io mi chiamo Enzo. Enzo, quanti anni c'hai? Io ne ho 34. 34 anni e sei di Trapani? Sì, sono origine trapanese. Sì. Origine trapanese. E cerchi naturalmente la tua anima gemella? Sì, cerco un'anima gemella in cui posso Sistemarti e fare una famiglia. Esatto. Ascoltami Enzo, che hobby hai nella vita? Niente, come hobby faccio calcio. Niente, mi piace la PlayStation, giocare con la PlayStation e E tutto. poi oltre la PlayStation ti passi il tempo? Sì, faccio La musica ti piace? la musica, sì, mi piace, l'ascolto volentieri. Che genere di musica ascolti? No, siamo sulla musica italiana, è una musica così napoletana, qualche canzone così normale, niente di particolare. La musica da discoteca ti piace? Non tanto. Certo sì, certo no, ma La musica napoletana? preferisco di più napoletana che discoteca, ecco. Certo. Eh, Va niente. bene. Andare in discoteca ti piace? Andare in discoteca sì, mi piace, ma non Non ci esci pazzo praticamente. pazzo no, perché mi piacciono le posti più solitarie, più tranquille. Esatto. Più romantici diciamo. Mi piace più montagna, mare, boschi e cose, ma discoteche no. Certo. Vabbè, quanto tempo è che non hai una ragazza? Non tempo una ragazza, siamo sulle 2 anni. 2 anni, sì. Parecchio. Sì. Quindi la tua vecchia storia d'amore praticamente è stata circa 2 anni fa. 2 anni fa, sì. E quanto tempo sei rimasto fidanzato? Fidanzato un paio di mesi. Un paio di mesi, quindi pochino. Sì. Hai visto magari che non siete andati d'accordo? D'accordo, sì, non c'era dialogo, non c'era Va bene, carattere, non c'era. dimmi Enzo, tu praticamente sei single, giusto? Fino ad oggi sì. Non sei stato mai sposato? Sì, sono sposato, sono separato. Ah, quindi sei sposato e separato. Sì, no. Hai figli? Sì, ne ho 2 e al momento c'era lei, ecco. Ho capito. E perché questo praticamente lo dovevamo chiarire. No, la cosa non è andato d'accordo e Cioè. abbiamo chiuso. Quando la cosa non è una coppia. E quanto non si tempo va è che sei lasciata? d'accordo. Nel 2003. Nel 2003. Quindi è praticamente 4 anni che tu Sì, praticamente... siamo separati legalmente Legalmente. e tutto, non Va bene. c'è niente da nascondere. Ascoltami Enzo, come dovrebbe essere questa tua ragazza ideale? E allora, la mia ragazza ideale deve essere normale, non è grossa, né magra, una linea giusta, niente. È importante il carattere, è importante siamo bene d'accordo, Certo. capisci, andiamo nel punto sempre di riferimento. Certo. In una ragazza tu che cos'è che vai guardando di più, l'aspetto fisico o il carattere? Sia uno che l'altro. Cioè la prima cosa che ti tocca che cos'è? All'impatto l'aspetto fisico. Subito Poi, dopo subentra il carattere? sì, dopo il carattere subentrano altre cose che si richiedono in coppia. Questa ragazza dovrebbe lavorare? No, basta che lavoro io. Esatto, tu lavori, che lavoro fai? Io faccio l'imbianchino. Sempre qua a Trapani? Sì, a Trapani, poi se viene fuori, fuori in che senso, sempre a Trapani, Certo. faccio l'imbianchino. È un lavoro proprio praticamente? Sì, faccio un lavoro proprio. Sei motorizzato naturalmente? Sì. Sì, ho una macchina e bene o male ho qualche attrezzatura per lavorare e lavoro. Niente di particolare, non chiedo altro, io non cerco l'anima gemella che fa per me e basta. Certo.
te che cos'è l'amore? Allora, per me l'amore, non so, ovviamente l'esperienza che ho avuto con queste ragazze e tutto, per me ci credo poco e niente arrivando a questo punto, ecco. Voglio essere sincero, ma se trovo una persona che si adegua nel mio carattere, nel mio fisico, entrambi e io, Non ti arrendi praticamente. penso di crederci cosa significa la parola l'amore. Io posso capirti perché giustamente uno dopo tanto tempo magari che ha avuto queste brutte esperienze poi diventa titurbante, non crede più nell'amore, però praticamente il coraggio di affrontare e andare avanti non ti manca. L'importante è questo no, questo e no. di avere fiducia soprattutto nella vita Certo. e nella persona che troverai, Certo. giusto? Sì, sì. Va bene, un'altra cosa, abbiamo parlato della tua anima gemella, tu preferisci le bionde o le brune? Per me è uguale. O bionda o bruna? No, almeno uguale, biondo, o bruno, amore. Parlando nere. invece di altezza, Altezza siamo sul 1,50 m, 1,60 m, non... quindi tra 1,50 e 1,60, Sì, mentre sì. l'età? L'età ho sotto nella mia età 34 anni, oppure qualche un anno in più, 2 anni in più non fa niente. Non è Non è questo l'importante dell'età, l'importante è stare insieme e dare d'accordo Certo. entrambe le parti. Non... Certo. Va bene. Amiche telespettatrici, abbiamo conosciuto Enzo, 34 anni di Trapani, che si vuole sistemare, cerca la sua anima gemella, per cui amiche telespettatrici che siete interessate a contattare Enzo, potete farlo benissimo telefonando al suo numero telefonico che state vedendo insomma in pressione. Enzo è un ragazzo romantico, sei romantico? Sì, sì, sono abbastanza romantico. E gli piace molto la famiglia, gli piacciono i bambini, certo ha avuto una brutta esperienza però non si arrende, è fiducioso nella vita e sta cercando praticamente di farsi una nuova storia. Per cui amiche telespettatrici telefonate perché Enzo è qui che aspetta, ok? Bene, Alberto vi saluta amici telespettatori per la rubrica dei cuori solitari e vi saluta anche Enzo. ciao amici, a dopo.